che tu riscatti il vivere nel tempo e il vivere nel tempio, cioè spazio e tempo fanno capolino sull'esperienza cristologica stessa. Questa è la testimonianza del Nuovo Testamento, la quale, notate, fa ripartire una storia nuova, perché va a rivisitare due istituzioni fondamentali che sono la temporalità e lo spazio sacro di Israele, la fa ripartire dando vigore ad una forma molto forte che proprio negli inizi del cristianesimo si muove in questi termini. Se tu vuoi incontrare il Dio, tu lo puoi incontrare in qualsiasi luogo. Dove si trovava la comunità delle origini? Non si trovava, notate, nel Tempio, si incontrava nelle case. All'inizio le Domus Ecclesiae erano esattamente i luoghi dell'incontro della comunità. L'Eucaristia, diciamo, che si celebrava nelle case originariamente, perché ovunque dove 2 o 3 si riuniscono nel mio nome, io sono lì. Quindi capite che il superamento dello spazio fisico a motivo della resurrezione di quell'uomo che ha detto che io sono il nuovo Tempio permette al gruppetto che è a Cesarea di Filippo o al gruppetto che è a Cesarea Marittima, al gruppetto che invece è a Antiochia di Pisidia o l'altro gruppo che è a Roma, di dire: oggi il Signore è qui con noi, oggi il Signore si è fatto presente con il suo corpo e il suo sangue. Quindi abbiamo il superamento della presenza di Dio dal punto di vista dello spazio, perché vengono abbattute le categorie della rottura, nel senso della separazione, come luogo della salvezza. Ora il luogo della salvezza è una persona, non è più uno spazio preciso. Idem vale per il discorso, notate, del tempo. Mentre era il sabato il tempo salvifico per Israele, non a caso la tradizione cristiana va a rimpiazzare quel giorno, che era il giorno nel quale Dio si era riposato e aveva dato il comandamento di astenersi dal lavoro, per ricordarti che è Dio che porta avanti il lavoro nella storia, e invece va a rimpiazzare il riferimento al sabato con il primo giorno della settimana, cioè nel senso che se il sabato è il 7° giorno, sarebbe quindi l'8° giorno, il primo giorno ricomincia il giorno 1, come dice il testo della creazione, e in quel giorno noi troviamo che i racconti pasquali ci dicono che in quel giorno è il giorno della luce, come era per la Genesi il giorno della luce, perché nel primo giorno cosa crea il Dio con la sua parola? E luce fu, ed è il giorno del risorto. Questo che sarà chiamato il giorno del Signore, quindi Dominicus, è proprio la domenica, ecco, non a caso diventerà l'asse portante a motivo di un'esperienza antropologica precisa della resurrezione di Gesù di Nazareth, il quale riassume in sé il nuovo spazio sacro, perché è il luogo dell'incontro tra l'uomo e Dio, e nel medesimo tempo anche il tempo sacro, perché diventa il nuovo punto di partenza per ristrutturare un nuovo anno liturgico che non è più fondato sulla Pasqua ebraica del 14 di Nisan e il 15 di Nisan in quella notte del passaggio, ma diventerà il passaggio di un uomo e non tanto di un popolo dall'essere schiavo all'essere liberato, ma di un uomo che assume su di sé la vera schiavitù, che è quella della morte, libererà tutta l'umanità per far sì che la vita sia consegnata a tutta l'umanità e non solo al popolo ebraico. Per cui capite che avere superato l'elemento della separazione che era funzionale da parte di Israele per trovare la vita, in Gesù Cristo vengono abbattute le barriere di separazione tra un popolo e l'altro, perché Lui è la nostra pace, come ci ricorda il testo della lettera agli Efesini. Non c'è più né giudeo né greco, né schiavo né libero, né uomo né donna, perché in Cristo siamo tutti uno. E questa è la grande novità che ci proviene dal nuovo tempo e il nuovo spazio in Gesù Cristo. E da lì allora ripartirà, che cosa? Ripartirà la figura, direi, del nuovo calendario liturgico e del nuovo spazio dove si ritrova la comunità. Ma dove è lo spazio sacro per il cristianesimo? È nella comunità, è nelle persone, non è tanto in un luogo preciso, notate, ma è esattamente nella comunità che si ritrova. E nel medesimo tempo tutto il calendario liturgico sarà fondato sull'esperienza pasquale, e da lì si plasmerà anche all'indietro, potremmo dire, tutta la tensione verso, e nascerà, secondo alcune teorie, addirittura il 25 dicembre, non tanto dalla festa del Sole Invictus, ma esattamente dalla festa della Incarnazione del 25 di marzo, la quale genererà poi la nascita, la natività 9 mesi dopo, che è il 25
di dicembre. E allora in pratica quello che noi proclamiamo nel giorno del 6 di gennaio all'Epifania, che annunciamo la logica dell'anno liturgico, altro non facciamo che mettere in evidenza, se ci pensate, il cosiddetto temporale. Cos'è il temporale? Allora, nella struttura dell'anno liturgico, lungo la storia, esistono due approcci diversi, il temporale e il santorale. Il temporale ti dà la struttura fondamentale dei misteri della vita di Cristo. Quindi si parte dalla Pasqua, ecco, grazie alla Pasqua tu rivedi tutta la sua vita precedente, quindi rimandi il discorso alla nascita, però a sua volta sotto la Pasqua è agganciato anche alla concezione. Tutto l'anno liturgico ha in sé la celebrazione dei misteri di Cristo che strutturano il temporale. Ci siamo? Quindi le grandi feste, quello che danno l'ossatura fondamentale dell'anno liturgico è il discorso cristocentrico, perché è lui la sintesi del tempo e dello spazio. Il santorale invece è esattamente il recupero delle testimonianze di vita dai santi del Nuovo Testamento, in primis la Madre, per andare a cadenzare tutto il nostro tempo nell'arco di un anno con le esperienze cristiane realizzate. Avete i 4 Vangeli e gli Atti degli Apostoli. Il temporale sono i 4 Vangeli, gli Atti degli Apostoli sono il racconto del santorale, per intendere, cioè la ricaduta nell'esperienza della Chiesa. Tutto questo tu ce l'hai in commistione nel tempo strutturato a partire dalle esperienze di Gesù Cristo. Ora, non so se mi avete seguito fino adesso, ma a questo punto si aggancia la conseguenza per noi, perché adesso ho fatto la riflessione teorica, la riflessione pratica è la seguente dal mio punto di vista, che nella tradizione cristiana, quando ad un certo punto non è stato più possibile muoversi nelle case per poter celebrare quel tempo che vi ho detto, diciamo santorale e temporale, è stato necessario già dai primi secoli trovare dei luoghi di riunione della comunità, cioè l'ecclesia passa dal voler dire raccolta, riunione di una comunità, a mura concrete che raccolgono la comunità, capite? Per cui non è tanto uno spazio sacro, ma è lo spazio che diventa santo a motivo della presenza del sacrificio di Cristo con la comunità che è la Chiesa. E allora proprio il discorso dello spazio sacro che viene plasmato a partire da questa rivisitazione cristologica mi porta a dire, seguitemi nel ragionamento, poi può anche non essere vero, discutetene, perché io poi purtroppo devo andare via, al temporale che sono i misteri cristologici corrisponde l'implantatio ecclesiae, che vuol dire? Corrisponde il luogo della fondazione di una diocesi, che è la Chiesa, che noi diciamo particolare, ma è tutta la Chiesa presente in quella Chiesa particolare, che ha nel suo punto più alto la cattedrale, con la presenza del fonte battesimale e la presenza del vescovo. Quindi al temporale, alla dimensione cristologica del tempo sacro, corrisponde il luogo celebrativo esattamente di questo tempo sacro, cioè nella implantatio ecclesiae. Ci siamo? E l'implantatio ecclesiae dice che oltre alla cattedrale c'erano le pievi, le nostre parrocchie, dove c'è il fonte battesimale. Quindi dove c'è il fonte battesimale siamo nell'ottica della implantatio ecclesiae, cioè della vita della Chiesa, che presenta la vita sacramentale. Al santorale corrispondono i luoghi che poi verranno chiamati santuari, i quali mediamente non hanno fonte battesimale, per definizione. E quindi capite che nella struttura dell'anno liturgico, cristologicamente ripensato, nei due fronti, temporale e santorale, io vi ritrovo analogicamente la traduzione dello spazio con l'implantatio ecclesiae, con la cattedrale e le chiese delle pievi o parrocchiali, che altro non sono che la presenza del vescovo in quei luoghi, da una parte, e dall'altra la presenza dei santuari. Come nell'anno liturgico la vita di fede cristiana è chiamata a fondarsi sulla struttura cristologica, grazie a questa